Il suo figlio è cristiano Sì Mi taglierò il mio testo papà Ti faranno niente È Gesù crocifisso Il figlio di Dio Ma dorme? No, è morto Lo hanno ucciso gli ebrei Figlio mio, Edgardo, benvenuto Questa è la tua famiglia adesso Quando dobbiamo restare qui? Tocca a farsi furbi Se studie Ma non a casa prima La storia è andata su tutti i giornali Ha fatto il giro del mondo È arrivata fine in America Corpus Domini Nostri Iesu Christi Lo riempiono le bugie Amen Non ho scritto ovunque Pare che anche Napolano III Non l'abbia gradito Solo a Dio devo rispondere Io sono il Papa Questo processo entrerà nella storia Ma mio figlio Suo figlio lo libereremo Quando avremo liberato Roma Salve Regina Mater Misericordia Siamo finiti Siamo finiti Viva la storia Viva la Bologna liberata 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 Viva la Bologna liberata